è un'imboscata posizioni difensive Mario, sei un uomo morto dividetevi Mario Mario, sei un uomo Mario, sei un uomo Mario, sei un uomo ecco perché sei tu la principezza è ora di morire Mario Mario, sei un uomo Mario, sei un uomo Mario, sei un uomo non puoi scapparmi Cosa? Duscia blu no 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 premami i tuoi artigli di dosso addio Mario dobbiamo tornare a casa ehi è colpa tua colpa mia? sei tu quello che... sta zitto non devi essere l'ultimo che sento prima di morire tutta per due puerto no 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 Grazie per la visione